Un cordiale saluto amici di Wisport, ben trovati all'Aldo Campo dove esordiscono nel campionato di eccellenza Ragusa e Ionica, formazione Santa Teresina eliminata in Coppa nel doppio confronto con il Giarre. Il Ragusa affidato in panchina a Mister Raciti ha invece superato il turno di Coppa eliminando il Santa Croce, moduli speculari per entrambe le formazioni. Da una parte il 4-3-3 del tecnico Raciti con Florio tra i pali, Andolina, Floro, Miano e Leggio in difesa, Gatto, Sangaré e Bettangor a centrocampo. In avanti Passeue, Furnò e Ambrogio. Risponde la Ionica con Romano in porta, Eceverria e Rasimenko, San Filippo interdonato in difesa, Tabares, Lovera e Smiroldo a centrocampo. In avanti unica punta Alessio Savoca supportato da Max Gagliardo e dal giovane Antonio Esposito. Arbitra la partita il signor Silvio Fazio della sezione di Agrigento, assistenti Ricco Bene e Diventi della sezione di Enna. Prima chance con Passeue che mette panico nella difesa della Ionica, proprio l'attaccante prova anche la conclusione che viene respinta da Rasimenko ed è subito un dubbio sulla scelta arbitrale perché il Ragusa chiede il fallo di mano dell'esperto difensore Santa Teresino quando Gagliardo passa in mezzo a tre, serve Savoca, respinto il tentativo, arriva Esposito e porta in vantaggio al settimo minuto la Ionica, il giovane attaccante al secondo gol consecutivo dopo quello realizzato nel ritorno di Coppa con il Giarre. Sblocca il risultato all'Aldo Campo al 18esimo, è Miano in proiezione offensiva che si fa respingere la conclusione da Rasimenko. Ci prova allora Ambrogio dalla distanza trovando la risposta da parte di Romano, il cross qui in area di rigore, ancora una richiesta di calcio di rigore in casa Ragusa, stavolta per un tocco dubbio da parte di San Filippo al 36esimo, azione insistita da parte di Passaue che in area di rigore viene alla fine esteso e stavolta sì, il direttore di gara va a segnalare la massima punizione, calcio di rigore, ghiotta chance per il Ragusa di trovare il gol del pareggio. Sul punto di battuta si presenta Gatto che affronta Romano. Parte la rincorsa di Gatto, ma che risposta di Romano che evita il gol e qui si prende gli abbracci dei compagni. Al 44esimo invece è Lovera ad accendersi in casa Ionica, qui salta un avversario, ne salta un secondo, ancora Lovera mette in mezzo, c'è Savoca ed è il gol dell'Arciere che fa 0-2 per la Ionica. Formazione Santa Teresina in gran forma in questo esordio in campionato, il tocco di Savoca non può nulla, l'estremo difensore avversario. Termina il primo tempo all'Aldo Campo, duplice fischio tra Ragusa e Ionica in questo esordio del campionato di eccellenze. 0-2 le reti realizzate nel primo tempo, prima da Esposito e poi da Savoca. Si parte con la ripresa al minuto 51, Sangaré batte veloce un calcio di punizione, pallone per Passaue, ancora Passaue, salta un avversario, ne salta altri due, Passaue al limite dell'area, prova questo destro, è un gran gol quello del Ragusa, 1-2 da parte di Passaue che riesce a battere il portiere Romano e ad accorciare le distanze. All'Aldo Campo si fanno sotto i padroni di casa con un Eurogol del numero 7, cambio per Mister Filloramo, fuori Smiroldo, dentro Salimbeni al 70esimo, viene ammonito Lovera. Poi attenzione perché ci sono proteste da parte dell'argentino del numero 8, arriva il conseguente secondo giallo nel giro di pochi secondi e dunque Ionica che resta in 10 uomini, espulso Lovera. Ragusa che allora ci crede, c'è questo traversone dalla destra, Ambrogio in area di rigore, prova a girare di testa, non trova però lo specchio della porta. Al minuto 73 fa il suo esordio in maglia ionica Usman Soué, ex Atletico Messina, al posto di uno stremato Alessio Savoca. Attenzione però a Passaue che qui riesce a mettere il cross dentro, respinge Romano, rimane a terra il portiere, arriva Sangaré e fa 2-2, arriva il pareggio del Ragusa, il gol del centrocampista che dunque rimette in equilibrio il risultato, ma protesta la Ionica per una possibile carica sul portiere Romano. Fatto sta che dal doppio vantaggio la formazione Santa Teresina ha visto sciupare tutto e adesso anche in 10 uomini subisce il Ragusa, ancora con il solito affondo sulla sinistra di Passaue che cade a terra, riesce a mettere il cross dentro, arriva la conclusione di Gatto neutralizzata in due tempi da Romano. Al minuto 86 c'è un cambio per la Ionica, dentro Mattias Puglisi, fuori Tabares. Ultima annotazione sul nostro taccuino, triplice fischio all'Aldo Campo, si conclude per 2-2 la prima giornata di Ragusa e Ionica, triplice fischio all'Aldo Campo, il 2-0 del primo tempo della Ionica viene vanificato dal 2-2 finale. Un cordiale saluto e alla prossima.